Come fa? Come fa? Quello lì della panda No, oddio Tu mi dai la migliore offerenza Offerenza non è quella? Offerente Con i tuoi sguardi ti metto mutande La tua vita è una burla che mi disturba Fai schifo Burla di insulti che... no Chiamano ingiustizia Come era poi? Vale ad aprire... no Com'è? Vale ad aprire per guardare i morti negli occhi frantumano i ginocchi I tuoi cari mi guidano all'inferno o la riserva di posticche per l'inferno? Chiedi di me a c'è Lo so tutto Fammi di violenza e di rancore per le strade No, com'era poi? Per du soli ammazzeresti tua madre Lo leggo nei tuoi occhi e vengo dalle strade Porco dio Nooo... Nooo...